Societies want to live without kings and congresses. They want neither masters nor tutors. They want to be in control of themselves, of their possessions, and of their will, without meaning by this to live like wild animals. They want to govern themselves with the natural authority of reason. Reason is the faculty of thought abstracted. Nature does not make races of idiots, of slaves, the poor, or the ignorant. Society does, not for its own ends, but through carelessness. Man is not born to live alone, nor to live in society without a chief. Even democracy's own faculty of reason must be expressed by the voice of the people and not the voices. Language and government are in the same state, in need of reform. The faculty of thought put into practice is the present recommendation. Questa collina è la collina dalla quale Simon Bolivar fece il suo giuramento, è una collina molto importante nella storia dell'antica Roma, perché è una collina che è legata profondamente alla storia delle lotte popolari, degli scontri tra le diverse classi che componevano la vita romana, in particolare tra i patrizi e i plebei,
tra la nobiltà, l'aristocrazia romana e il popolo, la plebe. Di fatto l'Aventino fu il teatro di diverse secessioni della plebe, come vennero chiamate a quel tempo, secessio plebis. Christi vere pivo. Exorandum edifici fronten, exorandum porticum veiorum columnis insignem. Proprio sull'Aventino i plebei ottennero ulteriori conquiste, ulteriori diritti. Tra questi la possibilità di costruire sull'Aventino stesso delle case per i plebei, come pure un ampliamento del potere dedicato ai tribuni della plebe, come pure un ampliamento dei diritti civili e politici dei plebei rispetto a quelli dei patrizi. Dévoilement de cette mystérieuse.